La bellezza di Napoli cresce di giorno in giorno, di settimana in settimana, via via che scopre i suoi segreti. Finché si giunge a intendere che veramente è questo il più bel golfo della terra. Ed è una bellezza tonica, cresce la felicità di vivere, diminuiscono i bisogni, si entra in uno stato di naturale sobrietà e si esce dalla schiavitù degli orari. L'orario a Napoli può essere una necessità pratica, mai una necessità intima.